Giuseppe! Vai Vincenzo! Vai Vincenzo! Oh mamma mia! Giuseppe! Giuseppe attacca con la faccia dietro! Vai Vincenzo! Oh my god! Sacco peso! Martino Giuseppe! Forza! E una sigaretta Giuseppe! E non fumo! Vai Giuseppe! Vai Giuseppe! Non cadere! Giuseppe! Andere! Allora! Allora! Vai Vincenzo! Vai Vincenzo! E dai! Vai Vincenzo! Vai Vincenzo! Vai Vincenzo! Attacca! Grazie a tutti.